Un crocevia di storie, cultura e paesaggi che sfidano il tempo. Questa è la Sicilia. Un'isola dove la storia non è solo raccontata dai libri, ma è scolpita nelle sue coste, nelle sue montagne e nei volti delle persone. In questo viaggio esclusivo, ci avventuriamo alla scoperta dei suoi borghi più autentici. Luoghi dove il passato è parte del presente e dove ogni angolo, ogni vicolo, suscita delle emozioni antichissime. Ed ogni singolo borgo è pronto a rivelarci storie di un'isola che ha molto più da offrire di quello che si possa immaginare. Partiamo con Taormina, incastonata tra le rocce e il mare, è una destinazione che stupisce i visitatori con la sua storia. Il Teatro Greco, secondo per grandezza solo a quello di Siracusa, non è solo un monumento storico, ma un vero e proprio simbolo della città. Questa arena antica, con le sue spettacolari vedute sull'Etna e sul Mar Ionio, continua ad essere un luogo vivace di rappresentazioni teatrali e concerti, mantenendo viva la sua eredità culturale. La via principale, Corso Umberto, è un susseguirsi di palazzi storici, negozi di artigianato locale e caffè, dove potrete assaggiare la rinomata granita di mandorle, soprattutto durante le calde giornate estive. Da non perdere è il giardino pubblico, un'oasi di tranquillità dove la flora mediterranea incornicia viste panoramiche davvero uniche e suggestive. Taormina, con le sue strette vie medievali, offre anche una varietà di opzioni culinarie che spaziano dai piatti di pesce fresco alle tradizionali pizzerie, rendendola un paradiso per gli amanti del cibo. Ortigia, invece, è l'essenza stessa di Siracusa, un'isola che si estende come un ponte tra passato e presente. Il suo centro storico è un intreccio di vie medievali che si aprono improvvisamente su piazze soleggiate, dove gli edifici barocchi si specchiano nell'acqua cristallina del mare. Camminare per Ortigia significa viaggiare nel tempo, dal magnifico Duomo, che sorge sulle fondamenta di un antico tempio greco dedicato ad Atena, fino alla mitica fonte Aretusa, circondata da leggende che parlano di ninfe e dei. Qui, la cultura si mescola con la gastronomia. Non potete certamente lasciare l'isola senza aver assaggiato il pesce appena pescato, servito nelle trattorie che si affacciano sul mare, o senza aver provato l'arancino, capolavoro dello street food siciliano. Ortigia non è solo un luogo da vedere, ma un'esperienza da vivere, ma è un ricordo che rimarrà impresso nel cuore. Cefalù, invece, è un gioiello incastonato nella costa nord della Sicilia, dove la storia e la natura si fondono in un panorama indimenticabile. Il Duomo di Cefalù, con i suoi imponenti mosaici bizantini, è un capolavoro dell'arte normanna che domina la città, con la sua maestosa presenza. Le sue vie strette, ricche di storia, vi conducono in un viaggio attraverso il tempo, tra antiche lavanderie, piccole piazze e viste romantiche sul mare. La Rocca, un massiccio calcareo che si erge a guardia della città, offre ai più avventurosi la possibilità di esplorare sentieri che si snodano tra resti di antiche mura e una natura selvaggia,
premiando lo sforzo con una vista che spazia dall'azzurro profondo del mare alle dolci colline circostanti. Ma Cefalù non è solo storia e paesaggi, è anche gusto. Qui, infatti, il pesce fresco è una tradizione, ma anche i dolci tramandano un'arte culinaria che sa innovarsi, mantenendo vivo il legame con il passato. Spostiamoci ora a Marzamemi. È un antico borgo di pescatori che stupisce con la sua bellezza semplice e la sua atmosfera autentica. Le case color pastello e le strette vie conducono alla piazza principale, dominata dall'antica tonnara, testimone di una storia marittima che ha segnato la vita e le tradizioni di questo luogo. Qui, il mare non è solo un panorama, ma l'essenza stessa della vita quotidiana, che potrete scoprire assaporando il pescato del giorno nei ristorantini che affacciano direttamente sull'acqua, dove il tempo sembra scorrere al ritmo delle onde. Marzamemi è anche famosa per il suo Festival internazionale del cinema di frontiera, che trasforma il borgo in un palcoscenico a cielo aperto, attirando artisti e appassionati da tutto il mondo. Non dimenticate di visitare la chiesa di San Francesco di Paola, piccola gemma architettonica, e perdetevi tra i colori e i profumi dei negozi di artigianato locale, dove il tempo sembra scomparire. Poco sopra Taormina, sorge Castelmola. Un borgo arroccato su un'altura che offre panorami spettacolari sul Mar Ionio e l'Etna. Questo piccolo gioiello è un rifugio di pace e bellezza, dove le stradine in pietra si snodano tra casette antiche e piccole piazze. La fortezza medievale che domina il paese è un testimone silenzioso della sua storia millenaria, offrendo uno dei punti di vista più suggestivi della Sicilia. Castelmola è famosa anche per il suo vino alle mandorle, una bevanda dolce e aromatica che potrete degustare nei piccoli bar e cantine del borgo. Merita sicuramente una visita sia alla chiesa di San Giorgio, sia il sentiero che porta alle rovine del castello, dove il paesaggio si apre in tutta la sua maestosità, regalando momenti di pura meraviglia. Anche una visita a Ragusa e alla sua storica controparte, Ragusa Ibla, è altamente consigliata se parliamo di borghi siciliani caratteristici. Questa città, divisa in due dopo il terremoto del 1693, offre una doppia esperienza. Da un lato, Ragusa moderna, con le sue vie larghe e piazze spaziose. Dall'altro, Ragusa Ibla, un dedalo di stradine acciottolate che si arrampicano su una collina, culminando con la splendida cattedrale di San Giorgio. Passeggiando tra le vie di Ragusa Ibla, sembra di fare un salto indietro nel tempo, con i palazzi nobiliari e le chiese che sfoggiano facciate elaborate, testimoni dell'abilità degli architetti e degli scalpellini del barocco. Savoca, invece, è un borgo che ha conservato intatta la sua atmosfera medievale, diventato famoso grazie al film Il Padrino. Questo piccolo paese sulle colline offre viste emozionanti sulla costa ionica e sui monti peloritani. Qui,
La vita scorre lenta e quiete. Visitate la chiesa di San Nicolò, o quello che molti conoscono come la chiesa del Padrino, e il bar Vitelli, dove ancora oggi potete sedervi e godervi un cannolo o una granita, proprio come in una scena del film. Savoca non è solo cinema, è un luogo di incredibile bellezza, dove l'arte e la storia si fondono con la vita quotidiana dei suoi abitanti. Un altro magnifico borgo è sicuramente Sambuca di Sicilia, incastonato tra le colline della provincia di Agrigento. Stupisce sicuramente per il suo ricco patrimonio culturale e la sua bellezza naturale. Il borgo è conosciuto per le sue architetture arabe e normanne, come la chiesa di Santa Maria dell'Udienza. Le vie del borgo si snodano tra case bianche e piazze solari, dove la comunità locale condivide storie e tradizioni che hanno radici lontane. Va sicuramente degustato il vino locale, prodotto dalle vigne che circondano il paese, un vero e proprio elisir che racchiude i sapori e i profumi della Sicilia. Continuando, Erice è situata in cima a un monte, ed è una città di una bellezza mistica, avvolta nelle nebbie che spesso la ricoprono. Questo borgo medievale, con le sue strade in pietra e le antiche mura, vi farà sentire come se aveste varcato la soglia di un'altra epoca. La visita al Castello di Venere, antico tempio dedicato alla dea dell'amore, offre panorami incredibili sulle saline di Trapani e le isole Egadi. Passeggiare per Erice significa scoprire botteghe artigiane dove il tempo non è mai trascorso, assaggiare i famosi dolci alle mandorle e scoprire piccole chiese nascoste, simbolo di fede e tradizione. Uno dei più grandi capolavori del barocco siciliano è sicuramente la città di Noto, che risplende sotto il sole di Sicilia, mostrando ai turisti la grandiosità della sua architettura. Passeggiando lungo la via Nicolaci, vi troverete immersi in un'atmosfera magica, specialmente durante l'infiorata, quando la strada si trasforma in un tappeto di petali colorati, creando disegni e motivi che cambiano ogni anno. La cattedrale di San Nicolò, con la sua imponente facciata e il maestoso interno, è il simbolo della rinascita della città dopo il terremoto del 1693. Le chiese e i palazzi nobiliari di Noto sono un inno alla bellezza e all'arte, con i loro dettagli intricati e le facciate elaborate che catturano la luce in un gioco di ombre e sfumature. Inoltre, non lasciate Noto senza aver assaggiato il gelato locale, che con i suoi sapori ricorda la ricchezza e la varietà della terra siciliana. Infine raggiungiamo Castiglione di Sicilia. Si nasconde tra le vigne dell'Etna, ed è un borgo che domina la valle dell'Alcantara. Questo antico paese, con il suo imponente castello e le chiese ricche di arte, è un tesoro nascosto che attende di essere scoperto. Le strade mettono in risalto le diverse dominazioni che hanno lasciato il segno sul borgo, creando un mosaico culturale unico.
Inoltre, gli amanti del vino non possono perdere l'opportunità di degustare l'Etna Rosso, un vino che cattura l'essenza del vulcano con le sue note intense e il carattere deciso.